ANSA Voice Magazine. I colori, con le loro varie tonalità e sfumature, rappresentano una dimensione fondamentale dell'esperienza umana. Sono presenti ovunque, ovviamente, nei paesaggi, nelle opere d'arte, nella moda, nella pubblicità e perfino nel linguaggio quotidiano, in cui le metafore cromatiche si insinuano con naturalezza, talvolta inconsciamente, espressioni come essere al verde o vedere rosso, che fanno parte del nostro linguaggio comune. Eppure, se si riflette sul loro significato, è chiaro che si tratta di espressioni insolite, metafore che associano un colore ad aspetti specifici della quotidianità, non sempre un chiaro collegamento. È un viaggio interculturale nel mondo dei colori attraverso l'analisi di espressioni idiomatiche curiose che mettono in relazione sensazioni, emozioni e sfumature cromatiche, quello che facciamo per il magazine La Tendenza della Settimana. Sono Alessandra Magliaro, curatrice del portale di ANSA Lifestyle. Il colore ha un'importanza fondamentale nello sviluppo delle capacità cognitive dei bambini ed è anche per questo che si è soliti dare loro matite, pennarelli e dire carta bianca. Ma la voglia di sperimentare e di esprimere la creatività non si ferma certo quando si diventa grandi. Sebbene si riscontrino nella percezione dei colori tendenze universali, il lessico legato ai colori è soggetto a numerose variazioni interculturali, spesso relative all'ambiente in cui si è immersa una determinata comunità. Se ad esempio in Italia si può sentire chi diventa paonazzo di essere rosso come un pomodoro, in Polonia lo stesso rossore è associato alla barbabietola. Rosso come una barbabietola, vegetale di gran lunga più diffuso in quel paese rispetto al pomodoro. Allo stesso modo, se le similitudini rosso come il sangue o blu come il cielo sono riscontrabili nella maggior parte delle lingue per l'universalità dei riferimenti, bianco come una mozzarella è evidentemente un'espressione solo italiana. Il linguaggio è particolarmente ricco di espressioni colorate, ovvero di modi di dire che per esprimere una vasta gamma di emozioni, stati d'animo e situazioni fanno riferimento ai colori. La loro origine però non sempre è del tutto chiara ed è spesso collegata a simbologie antiche e localizzate. Imparare a riconoscere e comprendere le sfumature insite in questi modi di dire, commenta Gianluca Pedrotti, che è un Principal Learning Content Editor di Babbel, non solo ci permette di comprendere più a fondo la cultura alla quale appartengono, ma anche più pragmaticamente evitare spiacevoli malintesi in contesti internazionali. A proposito del colore blu, meglio non confondere l'inglese feeling blu, sentirsi blu, con il tedesco blau sein, essere blu. Se l'espressione inglese si usa per descrivere uno stato d'animo di tristezza o di malinconia, il blu, la locuzione tedesca viene utilizzata invece per descrivere uno stato di ebbrezza avanzato. Nel primo caso, il collegamento tra la tristezza e il colore blu si suppone derivi dal colorito bluastro della pelle e delle labbra delle persone che magari hanno patito il freddo. L'associazione con l'ebbrezza si potrebbe ricondurre alla pausa pranzo dei tintori di lana che nel Medioevo usavano mescolare ad un estratto della pianta autoctona del guado, nota per le sue capacità tintorie dal colore blu, dell'alcol, finendo spesso invece per berlo prima di versarlo nel miscuglio. Potrebbe avere un'origine analoga l'espressione blaumaken, fare blu, parafrasabile come marinare la scuola, e è sempre nella stessa lingua. Il colore verde, l'espressione italiana essere al verde, che significa essere senza un soldo, affonderebbe le sue radici nell'antica usanza medievale di far indossare a chi andava in bancarotta un berretto di colore verde come segno di pubblico scherno, mentre altri sostengono derivi dalla sala verde di un noto caffè padovano dove ci si poteva accomodare senza consumare.
Invece la metafora essere verde d'invidia non compare soltanto nel patrimonio linguistico degli italofoni, ma anche in quello degli ispanofoni. Una frase identica è star verde d'invidia esiste anche in quella lingua. E degli anglofoni, to be green with envy. Secondo alcuni l'invidia verrebbe associata al colore verde in virtù del sospetto che l'eccesso di rabbia possa provocare una produzione esagerata di bile, un liquido verdognolo e acido prodotto dal fegato, come sappiamo. Per quanto riguarda il colore rosso, il modo di dire francese être dans le rouge, letteralmente essere nel rosso, che sembra in qualche modo richiamare l'italiano essere al verde, sarebbe connesso al simbolismo legato al colore rosso, in particolare alla consuetudine di segnare in questa tonalità i numeri negativi negli antichi libretti di conti e nei vecchi registratori di cassa. In Italia invece vede rosso chi ha difficoltà a controllare l'ira. In generale questo colore viene associato ad emozioni forti come la passione, l'amore e appunto anche la collera. Quando una persona si arrabbia aumentano il battito cardiaco e la pressione, il flusso di sangue alla testa che può provocare anche un arrossamento della pelle ed offuscare temporaneamente la vista. Attenzione però a non confondere questa espressione con l'inglese red eye, occhio rosso. Questo termine si riferisce a un volo notturno o ad un viaggio in treno durante il quale non sarà possibile dormire e dunque ci si troverà con gli occhi arrossati. Per quanto riguarda il colore giallo, nei paesi anglofoni si dice che cammina lungo la strada di mattoni gialli, ossia lungo la Yellow Brick Road, chi è sulla via del successo. Tale modo di dire si può ricondurre al romanzo per bambini Il meraviglioso mago di Oz. Qui infatti la protagonista e i suoi compagni di viaggio percorrono una lunga strada colorata di giallo, al termine della quale si giunge alla risoluzione dei problemi e infine alla felicità. Ben diverso il significato dell'espressione francese legata al medesimo colore rire jaune, letteralmente ridere giallo, che indica una risata forzata, ipocrita. Nel corso del Medioevo il colore giallo era talvolta associato all'imbroglio, al tradimento, alla malattia e persino alla morte, mentre in altri contesti aveva invece un valore positivo, simboleggiando ricchezza, prosperità, potere o luce divina. Per quanto riguarda il colore grigio, se un germanofono dice che qualcuno dipinge tutto ciò che è grigio di grigio, intende dire che è un pessimista che vede il mondo come acromatico e monotono. È il contrario della locuzione verbale italiana vedere tutto rosa, che indica chi è particolarmente ottimista. Il rosa viene tradizionalmente associato in cromologia all'affetto, alla serenità e alla gioia. Altra espressione legata a questo colore è to be in the pink. Nei paesi anglofoni chi si trova nel rosa si sente fresco e in salute. Questo sembra risalire non al colore, bensì ad un omonimo fiore, il garofano, considerato nel 1500 l'apice dell'estetica floreale. La parola pink, nel significato di rosa fucsia, è attestata infatti soltanto a partire dal XIX secolo.